al nord nuvolosità variabile con rovesci e temporali sulle altre regioni nuvolosità a evoluzione diurna con locali manifestazioni sulle zone interne dalla mattinata a tendenza a peggioramento sulle regioni centrali e a variabilità sulle regioni settentrionali con schiarite più ampie sul settore occidentale. Foschie e nebbia in banchi sulle zone pianeggianti specie lungo le coste centrali e meridionali tirreniche. Temperatura senza variazioni di rilievo. Venti moderati prevalentemente a carattere di brezza tendenti in serata discorsi da sud est a iniziare dalle regioni settentrionali. Mari da quasi calmi a poco mossi con tendenza ad aumento del moto ondoso.